svegliati, pezzo di merda! Chi è Venice? Come? Eh? Ma che... Chi? Ma che sei, un gallinaccio? Chi è? Che cosa? Non lo la so! La troietta che ti sei scopato ieri sera! Sì, qualcuno osa dire parole negative sul nuovo presidente, lui, la sua famiglia, i suoi figli. E chiunque abbia mai amato verrà mandato a Jotunheim per sfamare la bestia. Mi dispiace. Ho promesso a me stessa che col prossimo fidanzato sarei stata molto attenta ai campanelli d'allarme. Se ne avessi sentito uno, avrei fatto la cosa giusta. E l'avrei ammazzato. Io e Donny stiamo investendo in un nuovo condominio a Venice. Ecco da dove viene la confusione. Oh, state investendo in Italia. Ma no, Venice in California, amore. In California? Sì. Sei il solito bugiardo stronzo. Duchessa piccola, non dai, mi chiamare duchessa, capito? Non mi chiamare duchessa. Mi dispiace, parliamo. Che io non sappia che cazzo fai. Sai il suo silenzio cosa ha significato? Per noi, il resto di noi. Roger, non è colpa mia. Sarebbe stato bello. Sì. Se ci avessero detto che cercava qualcosa di più delle gambe. Eri davvero bello. E che giace in pace quello splendido mostro che hai in mezzo alle gambe, ma... alla fine... io ti vedo più bello adesso. Con la testa priva di tutti quei pensieri putridi. Sei un padre adesso, Jordan. Sì. Sei padre adesso. Lo so. E ti comporti ancora come un ragazzino. No! Parla con me. Piantala di flettere i muscoli, Jordan. Sembri un vero imbecille. Mi chiamo Frida. Benvenuto in Danimarca, Mr. Elm. Non è compito di nessuno proteggerti, Kayla. Certo, è di tutte noi il compito. Vieni qui. Andiamo, dammi un bacio. Sei così bella oggi, vieni qui. Un bacio. Sei bellissima quando ti arrabbi. Sì, dammi uno. Fanculo! Molto dispiaciuto per quello che ha detto nell'altra stanza. Non lo pensavo assolutamente. Papi, è inutile che si giustifichi. Ed ora in avanti non ci saranno altro che gonne corte, corte in giro per casa. Senza toccare.